film so le battute a memoria conosco tutta la storia eppure resistere non posso di vederlo non mi sposso e conosco le persone sia le male sia le buone le conosco nel profondo perché sono nel loro mondo fra i vantaggi poi per dire c'è che posso anche dormire so già come va a finire